Eccoci, un'altra intervista delle nostre, le interviste di About Women. Torna ad About Women Fabio Moretti, avvocato, ma non solo, uomo di legge, di cultura, ma è oggi presidente del Conservatorio di Musica di Venezia, è stato presidente dell'Accademia di Venezia, è un uomo che e segue About Women per passione della cultura, dei film, ma soprattutto è una domanda che ti vorrei rivolgere perché so quanto tieni all'istruzione, alla formazione, allo studio, il valore dello studio e diciamo questa missione che tu hai intrapreso da poco nei confronti appunto dei giovani musicisti. Fabio, la bellezza, l'armonia salverà davvero questo mondo in un contesto così complesso in cui viviamo oggi? Sì, la bellezza salverà il mondo, l'armonia salverà il mondo. Guarda, mi viene in mente una frase bellissima di Churchill. Abbiamo appena appreso della morte della grande regina Elisabetta, quindi mi viene in mente Churchill, un altro grande inglese, il quale, quando l'Inghilterra entrò in guerra, si trovava in una situazione di grande difficoltà. L'Inghilterra era da sola contro il mondo. Ebbene, nel suo gabinetto di guerra gli dissero: Presidente, qua noi dobbiamo tagliare le spese, dobbiamo spendere in armamenti. E lui disse: ma va bene, tagliamo le spese, ma che spese dobbiamo tagliare? Tagliamo le spese della cultura. E lui li guardò e disse: ma allora perché staremmo facendo questa guerra? La guerra era per difendere i valori, per difendere la cultura, per difendere la bellezza. Secondo me è un grande insegnamento. Quindi noi dobbiamo perseverare, resistere in questo contesto così complicato di una guerra che sta devastando anche la cultura e l'identità di un popolo, quello purtroppo ucraino, e noi però siamo qui per testimoniare il fatto che possiamo fare cultura, possiamo sostenere le donne soprattutto che combattono per i valori, per i principi, per i diritti e le libertà. Quindi grazie a Fabio Moretti, Grazie Alessandra. grazie per sostenerci e alla prossima. Grazie.